Come nuvole esausta sulla spiaggia mi addormentai, non mi svegliai più, la vita mi agitò come in onda, il segreto del mare feci suonare, non mi svegliai più, sarò sempre tuo padre, sarò sempre tuo padre. La morte non è nulla, tutto resta come era, ciò che eravamo l'uno per l'altra lo siamo ancora. Un breve istante e tutto sarà come prima. Giulio sta cercando di accontentarla, lo so, è lei l'ostacolo. Giulio, ti prego dimmi la verità, di cosa è morto papà? Di niente Giulio, è morto di niente. Papà? Caro maestro, ho scoperto la via di cui tanto vi ho parlato. Allora, non mi ricordi più di niente. Di cosa? Di comistà e che ti suggerisce. Sei tu che non mi dici quello che stai? Distinguere tra il vero e il falso sembra impossibile. Allora, non mi ricordi più di niente, non mi ricordi più di niente.